dire se c'è un elicottero e io inizio e io inizio a sparargli a 500 metri e lo piglio in testa quello è scazzare ok però fai dare un team fai dare un team e fare un flank fare un cazzo di flank cazzo va bene corre hai ragione te va bene va bene no non era io non so come abbia fatto a far lui a pistola ti giuro non lo so che era già lì c'è rallita la vita è come quella volta che ti lamentasti che stavi fightando con uno e ti incazzasti perché lui smise di fightare e si mise nel glitch su di te e ti incazzasti e io dico cazzo ti incazzi perché uno sa come gioca non ho capito è chiaro che se io ero a pistolina va bene ma io stavo correndo in una direzione e non sono andato a terra subito cioè non sono morto subito quindi probabilmente c'era anche il resto del team quindi probabilmente se si va in una direzione non ci si muove tutti dietro un cretino ci si apre e si planta e poi ho detto che c'è lì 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 perché il tamale l'errore fatto di prendere da- ho fatto di prendere da altra cosa mi piace si sta tirando da di là c'è lì c'è l'ho morto è che l'ho morto e che aveva fatto questo? noi era ieri che si era fatto una coppia... oggi si si era sul tetto e si è dovuto scendere più forte no vabbè è vero si mi stavo aspettando io pensai che io non le faccio così mai perché non sono meglio quando le faccio No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. My station identified. I'm driving. Moving. All right, then. All right. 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 passenger. All right. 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 Sì, guarda, guarda, guarda. Sì, guarda, guarda. Uh, lì, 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 lì. Uh, andiamo, andiamo. Sì, vediamo la parola di casa. Bravo. Tirare il WV, dammi. Allora, las... Laserato l'elicottero. Laserato l'elicottero. Sì, guarda, guarda, guarda. Bravo. Continua. Sì, guarda. Sì, guarda, guarda. Sì, guarda. Spassi. Unlockaンダkee. Start. Sì, guarda. isses... Sì. No, no, no! F пош... E' un po' l'acqua E' un po' l'acqua Prendo io Nooo, non c'è Prendi soldi Sì c'è l'elicottero e ora sono senza aereo non c'è l'elicottero non c'è l'elicottero non c'è l'elicottero c'è l'elicottero c'è l'elicottero non c'è l'elicottero l'elicottero un'elicottero un'elicottero sull'elicottero c'è l'elicottero c'è l'elicottero c'è l'elicottero è mio sì vabbè due l'elicottero sono in due c'è l'elicottero c'è l'elicottero saliamo su saliamo su quanti guardi avete raga quanti guardi avete? io ce l'ho lo vado a ricomprare copritemi la zip erano proprio lì vale copritemi copritemi e poi salite qui uno è morto male mid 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 uno è qua oddio si potrebbe anche salire qua io salgo su di qua eh cosa fai l'espa c'è l'espa grazie uno st uno st l'espa l'espa avanti la testa mi sono in questo castile questo è sotto max ecco lì oh si sta a prenderlo no me hanno shockinato sto provando eh speriamo non mi veda no mi vede mi vede è al palazzo blu è al palazzo blu niente niente porco dio mi vede che sceglie sempre noi sceglie ma fatti i cazzi tuoi ma fatti i cazzi tuoi vado con silenzio no mamma mia ma che culo aspetta aspetta no rimango qui vicino allo shop che c'è daniele è sempre qui sopra lui ragazzi se volete flancarlo lui è sempre qui eh se volete andare voi due ora è scappato io ci sono cosa devo fare ci sono armi di tizzi di sopra andiamo a ammazzare andiamo a ammazzare questi tre andiamo a ammazzare questi tre le vie se gli vado lì quello mi risparano pazzesco questi tre raga a quelli lì li vedo avviciniamoci di più dai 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 seguitemi zitto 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 facco il dio raga che c'è che c'è non ci credo nemmeno io faccio il dio non ci credo non ci credo a che c'è A3 Speriamo fatta a cuore Non c'è una satta Uh, AP Se siete anni fa una regola Regola si Volete l'UAV? Qui c'è un caos Eh, si guarda l'UAV non mi farebbe schifo Dai usciamo un po' Qui c'è il mondo dai Usciamo perchè siamo in un punto di merda Dai Max prendi qualcosa che c'è la safe Dai Max, dai Max, dai Dai Cazzo Questi due a pompeare che cazzo fanno? C'è una squadra che deve fare sotto il tiro lui Questo è Mark Max, arrivi arrivi Stanno fai candor Stanno fai candor Mettiamo una terra uno E poi bomb Si Se gli arriviamo da qua dietro Li facciamo male Sempre che non ci scopa un cecchino prima a noi eh Non c'è Non c'è Cazzo a me Eh Max però te l'avevo detto eh Te l'avevo detto eh Per un colpo a cazzo di corpo Gli mt5 fatto male Ah però è qua Eh però Max è colpa tua Eh te l'avevo detto Uno si è buttato la Andiamola a restare qua Uno si è buttato di qua Macchina vale Raga questa macchina qua Sta andando a prendere quel pizzo là Venite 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 C'è una una dietro eh Io uno l'ho atterrato Mi sa che non lo restano eh Ma dove è su uno che no? Si Si Scopriamolo Scopriamolo Eh l'hanno restato L'hanno restato sicuro Lì dietro vale Io l'ho atterrato Lì dietro dove? Alle fassini No c'è uno alle case ha detto cosa Dani No Almeno due perché uno l'ho atterrato E O si è restato da solo Atterra al sud di me prima di tutto Ma Max Non ci si fa È la quarta safe Corre da Dio Bisogna aspetta che ti arrivi i drop Dai Ma questi si sono già spostati vale eh Tutti tutti Hanno sparato qui da sinistra? Ma si Saranno stati loro A quello lì Si era lo stesso Un 3 Ah un altro Occhio precision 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 Max Ti ho detto che fai la quarta Hai preso delle armi Che stress Che stress Corre a silenzio Gente qua La metralia è Nooo Questa me la hai rubata Mi seguono proprio da start però Grazie No Da start Non la tirare Non la tirare Non la tirare ancora Non la tirare ancora Serve in endgame Corre Oioi Bastava come ne dave qualcuno Porco Dio Ma perché? Ma non devi pensare Ma non devi pensare Devi credere Nella mente del nabbo Cosa te che tiri una tassa di mundo in questo punto del gioco Ma bastava che mi davi dei colpi no? Cicchino Cicchino Say gases 'm Ancora casa? C'è un po' di sfum Si si No ti schiazzavo le strane Non ci fa più Vai vai Ah, ho, aspettiamo a casta. Tiamo a casta, è riuscito. C'è un che manca là. Per un massimo pushare da solo. C'è una gente qua sotto, lì? Uh, lì! Piastrato. Atterra, atterra, atterra. Eccolo. Non è qua, eh. Ancora a sinistra, ancora a sinistra. Atterra anche lui. Checchino, mi hanno checchinato, mi hanno checchinato. Via, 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 via. Devo prendere il drop, mi serve il carico massimo. Mi serve il carico massimo. No, no, Max, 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 non si può. No, dai, Max, non si può, non si può, non si può. Max, si butta via la partita. Davvero, guarda, io lo so essere il primo a volerlo fare, ma qui si butta via la partita. C'è già tenendo la casa davanti a me, ragà. In questa casa qui, eh? Sì. Sì. Davanti. No! Atterra un altro. Sto a concerto, l'ho finito. Sì, sì, si. Quì dentro non c'è più nessuno, vero? No. Ok. Prendiamoci con la casa. Selocemente. Voglio stun e flash. C'è uno qua, c'è uno qua, c'è uno qua. A meno che non era un corpo. Eh, bobbiamo male, l'ho vista per l'altro. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Trampi, trampi, trampi. Oh, c'è uno, c'è uno. Atterra. Eh, siamo messi di merda qui. C'ho la cassa io, però la vorrei spettare un attimo. Ci avete bombe voi? Ok. Qui siamo bene, qui siamo bene, qui siamo bene. Dietro questa roccia qui. Sì, sì, sì. Uno da quanto a me. Bezie. No, merda, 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 merda. No, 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 no... Fiii, che è il 주orいる accettino. Il c'è. vengo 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 venivo venivo oh raga raga sono qui davanti qua have ushen, tira l'agrafflo, tira l'agrafflo ali e la legge accev no a marchi sono uno, tira mi su tira mi su tira mi su tira mi su l'agrafflo A cara 2 A cara 2 Sì Bravo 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 Questo avevo fatto 6 film e giro 2 minuti Come ho Ma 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 qui un cos'è l'altra amassati i mori per l'anggete amass L'ho ammazzato uno sperando a caso non c'è spugno Ma vale 18